C'è qualcuno che mi sta sparando, ma non ho armi. Sì, sono nemici che mi sparano. Mi hanno tolto mezzo cuore, mezza vita. Famiglia. Come aiutami! Ai! Aiuto, Gabri! Non riesco ad aprire la porta! Aiuto! Aiuto, Gabri! Ti vuole picchiare! Allora, vengo. No. No.
Bambina! Oh! Bambina! Bambina! È quello che hai! Aiuto, Gabri! Apri la porta! Non è necessario! Fidate! Aiuto, Gabri! Picchialo! Aiuto! Sì, sto giocando. No.